Buongiorno e benvenuti alla nostra rassegna stampa in diretta su Telecolor. Vediamo quali sono i principali fatti di oggi sui quotidiani. Allora partiamo dal Corriere della Sera, dove c'è in primo piano il viaggio di Trump in Cina. Leggiamo: Trump in Cina, dialogo con Xi per bloccare i dazi e Hormuz. Tappeto rosso e bandierine per il presidente degli Stati Uniti, che è partito con 17 menti brillanti, da Elon Musk a Tim Cook, al seguito appunto del presidente statunitense, che vediamo appunto qui assieme al vicepresidente cinese Han Zheng, che lo ha accolto. Non c'era appunto Xi Jinping, ma il suo vice. E poi ieri il Premier Time in Senato, Meloni, che ha parlato di tanti temi, di quella che è stata l'agenda di governo. Meloni sfida su tasse e salari, la Premier in Senato, porte aperte al confronto. Questo in riferimento alle opposizioni, scontro poi con Renzi e PD. L'annuncio della legge sul nucleare entro l'estate e poi avanti con le misure per famiglie e imprese. Oggi c'è un'intervista a proposito di PD alla segretaria Elly Schlein e un governo rinchiuso nel palazzo. Il governo, dice Schlein, non ha fatto nulla per migliorare la vita degli italiani. La disponibilità al dialogo esibita da Meloni mi sembra più retorica che altro. Questo è il commento della segretaria Dem. E poi vediamo invece la fotonotizia dedicata all'Inter, l'Inter che festeggia per la seconda volta dopo la vittoria dello scudetto anche la vittoria della Coppa Italia. Un altro trionfo, la 10ª Coppa Italia, la finale di Roma, Lazio KO e poi Milan, rottura tra Ibra e Allegri. Si parla anche di antivirus. Sulla prima pagina del Corriere della Sera, virus negativi, primi esami sui casi sospetti isolati in Italia, allerta alzata. Allora andiamo a vedere anche Repubblica, vediamo Meloni, la grana Consob in apertura, maggioranza spaccata, freni, rinuncia alla corsa per l'organismo di vigilanza del mercato, Lega contro Forza Italia, la Premier poi al Senato, dialogo con chi vuole bene all'Italia, Schlein, il governo ha fallito. Vediamo anche qui di spalla la missione di Trump in Cina, che incontra Xi Jinping in missione con le big tech, dicevamo. È stato affiancato da 17 menti insomma eccelse che sono al suo fianco. E poi vediamo la principessa Kate in viaggio in Italia, in visita a Reggio Emilia, in un bagno di folla a Reggio Emilia, il sorriso di Kate tra i bambini. Per quanto riguarda il virus, l'antivirus, negativi i sospetti, ma l'antivirus preoccupa i medici. Vediamo anche La Stampa, a proposito di antivirus, in altro complotti e allarmismo, il circo dell'antivirus, scrive appunto. E poi Trump vertice con i miliardari che sono partiti appunto al fianco del presidente degli Stati Uniti Donald in Cina, accompagnato da 17 big dell'economia. L'apertura di Pechino, pronti a collaborare. Ad accogliere il tycoon all'aeroporto c'è il vice, non c'è il presidente come dicevamo, e poi la paura di Taiwan, noi agnelli sacrificali. Si parla anche del giallo di Garlasco, che diventa un caso politico italiano dopo le parole del ministro Nordio, che dice condanna di Stasi è un paradosso, Nordio e le leggi riscritte alla carte. Poi Avvenire invece vediamo duello sulla crescita. Meloni difende i risultati del governo e punta al piano casa per aiutare le famiglie, ma le incertezze internazionali preoccupano, l'ipotesi poi di una cabina di regia comune. Questa è la proposta di Carlo Calenda, un Premier Time burrascoso al Senato. Baldassarri serve una scossa, torniamo al nucleare. E oggi su Avvenire vediamo invece il sistema sanitario al collasso a Cuba, operazioni con la torcia del
cellulare, appunto la sanità che collassa, già in difficoltà per le carenze del regime. L'ultimo blocco dei flussi di petrolio dall'estero ha fatto precipitare la situazione. Oggi c'è questo reportage appunto su Avvenire. Vediamo il resto della Carlino. Meloni sfida l'opposizione, dialogo a favore dell'Italia. La Premier sollecita il confronto con la minoranza e annuncia il via libera al nucleare entro l'estate, ma è scontro su tasse e super bonus. E poi Renzi che va all'attacco, il governo è come la famiglia Adams, ha detto appunto il leader di Italia Viva. Nel regno degli asili vediamo Kate circondata dai bambini a Reggio Emilia, bagno di folla per la principessa del Galles in Italia per studiare il modello Reggio Emilia appunto sugli asili. Ancora vediamo le altre notizie. Intanto Trump dall'estero arriva da Xi con i manager tech, obiettivi terre rare e dazi al minimo. E poi Stati Uniti-Russia, lo storico vertice, mentre invece per quanto riguarda la guerra in Medio Oriente sta l'Hormuz, Teheran non cede, lo controlliamo, minacce incrociate, crisi infinita. Vediamo nel taglio basso, dicevamo, le parole del ministro Nordio sul caso Garlasco. La condanna di Alberto Stasi è paradossale, dice il Guardasigilli, e invoca il cambio della legge. Dubbi sull'iter giudiziario. Garlasco, un caso mai visto, con Alberto Stasi che ricordiamo era stato assolto in primo grado, era stato assolto in appello, poi la Cassazione ha rimesso in discussione tutto e si è ripartiti da capo fino ad arrivare appunto ad una condanna definitiva. Vediamo invece un'altra notizia, si torna a parlare di dossieraggi. Nel mirino ci sono tanti nomi eccellenti. C'è un'altra inchiesta sui poliziotti spioni, venduti dati su Julio Cesar e poi anche Alex Britti e Lori del Santo, il procuratore di Napoli, Gratteri, pubblici ufficiali infedeli. Vediamo il Messaggero di oggi con Kate Middleton in alto, bagno di folla ed erbazzone. Kate, la principessa dei bambini, in visita al nido modello italiano. E poi invece il titolo di apertura, Meloni, il confronto ieri in aula al Senato, sfida sull'economia. La Premier rivendica i risultati su salari, debito e tasse, dialogo con chi vuole il bene dell'Italia e poi botta e risposta con la sinistra sui costi del super bonus che Meloni ha detto finiremo di pagare nel 2027 quando finirà il mio mandato. E poi segnali a Calenda e lo scontro con Renzi che ha detto del governo sembra la famiglia Adams. Ancora la Lazio non fa miracoli, all'Inter la Coppa Italia, finale senza storia, 0-2, scontro sul derby, decide il TAR. Per quanto riguarda invece il viaggio di Trump in Cina, Trump a Pechino cerca l'asse con Xi. E poi il dossier Iran, ma anche dazi, fentanyl e Taiwan. Questi sono i 4 temi appunto principali di cui parlerà Trump con il leader cinese. E poi c'è l'analisi sulle terre rare, così la Cina ha disarmato gli Stati Uniti. Antivirus, in Italia non c'è nemmeno un contagiato, sospiro di sollievo per appunto questi 4 casi che fortunatamente sono negativi. Il focolaio non si sta allargando. In aereo il passeggero seduto accanto a una malata grave non si è infettato. Resta il nodo però della lunga incubazione di questo virus. E poi Garlasco, Nordio, legge da cambiare. E poi Sempio assediato, lascia prima Roma. Sempio che appunto con i suoi legali era andato a Roma per preparare una difesa sulla discovery appunto della procura di Pavia che sta indagando. E poi i Poggi che dicono siamo pronti a restituire il risarcimento di Stasi naturalmente qualora Stasi, se ci dovesse essere una revisione del processo e Stasi appunto venisse
assolto, definitivamente scarcerato. Vediamo il giornale di oggi. La sfida Trump-Xi, dal tech all'Iran, appunto i temi che il Presidente degli Stati Uniti ha portato in Cina, grande nemico degli Stati Uniti, col quale si tenta invece un dialogo. E poi Meloni via alla fase 2, l'Italia che voglio, sinistra solo debiti, dalla Premier stilettata a Conte sui danni del superbonus, poi rilancia sul nucleare. Qui vediamo la principessa Kate Middleton in mezzo ai bambini di Reggio Emilia, in questo abbraccio con una bimba. E poi vediamo ancora l'inchiesta di Garlasco nel taglio basso, i 21 indizi contro Sempio. Era risentito per Chiara. Si cerca appunto di dare sempre più forma a questo movente che avrebbe spinto Sempio 19 anni fa ad uccidere Chiara Poggi. Oggi c'è un'intervista a Beppino Englaro, il padre di Laura Englaro, che è stato un caso, soprattutto un caso che ha diviso l'opinione pubblica italiana, ma anche un caso politico. Lei ha scelto il fine vita, ecco, Beppino Englaro dice: il fine vita 30 anni fa, tutti contrari, ora invece è diverso. Vediamo il Sole 24 Ore, partite IVA, più tempo per il concordato, allentata la stretta sui pagamenti PA. Patto entro il 31 ottobre, professionisti penalizzati per cartelle da 5.000 euro, e poi rottamazione quinquies per IMU, Tari e multe, le domande entro ottobre. Per quanto riguarda invece la raffineria di Priolo, vediamo, torna italiana, accordo tra Goi Energy e Ludoil. Cambiamo quotidiano, vediamo qualche apertura. Il Fatto appunto apre con Meloni, questo è il titolo: a me m'ha rovinato la guerra, le solite scuse, incolpa il conflitto eppure il superbonus. Nel Premier Time balle sulla crisi, appello a Calenda che soffre destre divise. Salta freni per quanto riguarda Consob, abbiamo già visto Conte no a inciuci con Forza Italia. E poi politica e racchette, in questi giorni naturalmente sono in corso gli internazionali di tennis al Foro Italico, tennis e poltrone, gli internazionali vanno ai Melones, sarebbe i fedelissimi di Meloni. E poi Libero, vediamo la banda del buco, bancarottieri rossi, scontro al Senato dall'opposizione, invocano misure sul lavoro e salari, richieste logiche se non fosse per le voragini lasciate da loro nei conti. Vediamo ancora due titoli prima di fermarci. Il Manifesto, manca tanto, dedicato sempre al Premier Time. Meloni risponde in Senato alle interrogazioni della maggioranza e delle opposizioni e mostra di non aver idee per affrontare la crisi. E poi l'Unità, altro che piano casa, di cui ha parlato ieri appunto Meloni, niente per i senza tetto, un affare per chi specula. Ci fermiamo, una pausa, e torniamo tra poco non solo con le notizie regionali ma anche con gli ultimi aggiornamenti dal nostro sito siciliaweb.it. Bentrovati, seconda parte della nostra rassegna stampa. Andiamo a vedere le ultime notizie sul nostro sito siciliaweb.it. Prima di tornare alla lettura dei quotidiani, allora vediamo in apertura una notizia di cronaca: l'esplosivo non funziona, fallisce il colpo alle poste di via Canfora. A Catania, banditi in fuga prima dell'arrivo della polizia. E poi, sempre a proposito di polizia, siamo a Catania per comprare una cucina, ma durante la perquisizione i poliziotti trovano nell'auto droga. Ancora vediamo un maxi sequestro, siamo sempre nel capoluogo etneo, un maxi sequestro da parte della Guardia di Finanza, ancora una volta di merce contraffatta, scarpe, costumi e t-shirt griffati. E poi vediamo sempre per la cronaca lo schianto e la moto prende fuoco, Luciano muore a 40 anni. Queste sono le 4 notizie in primo piano, dicevamo, con l'apertura dedicata a questa ultima
dell'ultima ora su questo tentato colpo alle poste che fallisce. Torniamo adesso alla lettura invece dei quotidiani che trovate in edicole. Allora partiamo da Repubblica Palermo, la politica regionale in primo piano. Ars, il centrodestra si divide, passa il blocco delle assunzioni, sì all'emendamento di Cracolici del PD che vieta i contratti nelle partecipate sino al voto del 2027. Battuta la maggioranza con l'MPA che ha sostenuto questa norma e poi 30 milioni contro il caro carburanti, appunto, sono stati messi sul piatto dal governo Schifani. Vediamo ancora PNRR per i nuovi ospedali, la regione tenta il rush, monitoraggio ogni 72 ore, sempre nel taglio alto la raffineria di Priolo che torna in mani italiane, Ludoil firma l'accordo. Vediamo la cronaca, lo piccolo. Dietro i Kalashnikov segreti di un clan. 3 anni fa un'intercettazione sembrò svelare una verità inquietante. Dietro la nomina di Mimmo Serio come reggente di San Lorenzo Tommaso Natale ci sarebbe stato il via libera di Calogero, lo piccolo, il figlio del patriarca del mandamento Salvatore, rinchiuso al 41 bis dal 2007. All'epoca anche Calogero era in carcere ma non al 41 bis, dunque probabilmente, scrive in questo articolo Salvo Palazzolo, aveva modo di far arrivare i suoi messaggi. Raccontiamo di come i Lo Piccolo non abbiano mai smesso di essere influenti in Cosa Nostra. E poi a Palermo nuovo blitz allo Zen, maxi blitz delle forze dell'ordine in cerca delle armi e soprattutto dei Kalashnikov. Vediamo invece nel taglio centrale questa foto con la folla ieri allo stadio Barbera dove è stata allestita la camera ardente della piccola Alessia La Rosa, una piccola guerriera di 8 anni, tifosissima dei Rosanero, che purtroppo ha perso la sua battaglia più importante contro la malattia. Addio alla piccola Alessia, in migliaia per salutarla. La mamma lascia amore, mi scrivono da tutto il mondo. Andiamo a vedere all'interno qualche approfondimento, allora ripartiamo dalla notizia in primo piano. Ars, maggioranza a pezzi, passa la norma che blocca le assunzioni, approvato l'emendamento Dem per lo stop in campagna elettorale e l'MPA vota con l'opposizione, ok poi a 30 milioni per il caro carburante. Restiamo qui perché ieri è stato pubblicato un sondaggio sui governatori d'Italia, sul gradimento appunto dei governatori, e Schifani è ultimo in questa classifica, quindi vanno all'attacco PD e Movimento 5 Stelle che parlano di fallimento. Vediamo a pagina 3 invece. La sanità, nuovi ospedali, ora si corre via al monitoraggio ogni 72 ore. L'ASP di Trapani, la più in ritardo con i lavori del PNRR, istituisce una task force per sorvegliare i cantieri. Criticità però anche a Palermo. Andiamo a vedere cosa è successo allo Zen. Insomma, abbiamo raccontato di tutti i vari episodi di cronaca. Ieri invece c'è stato questo blitz, maxi blitz, a caccia delle armi, ma dei Kalashnikov non c'è traccia. Il prefetto Mariani alla riunione dell'osservatorio: chi decide di denunciare deve sapere che avrà lo Stato al suo fianco. E poi si parla anche di antivirus nelle pagine di Repubblica, perché ricordiamo c'era un caso sospetto proprio in Sicilia. Una donna, una turista argentina ricoverata a Messina, allarme rientrato, ma la procedura è pronta. Gli esperti, niente panico, negativa, dicevamo la turista argentina ricoverata a Messina. La Regione ha inviato una circolare alle ASP per rafforzare la vigilanza. Intanto i sindacati sono preoccupati per la tenuta del sistema in caso di emergenza. Negli aeroporti e nei porti siciliani non sono scattati controlli straordinari. Parola all'infettivologo che dice bene la prevenzione, ma in Sicilia il pericolo di epidemie è basso, lo dice Enzo Massimo Farinella, ex primario di malattie infettive al Covid Hospital Cervello.
E poi si parla ancora nelle pagine di Repubblica, ma non solo, del caso Mondello. Oggi udienza al CGA per decidere quale sarà il destino di Mondello e soprattutto della società italo-belga che allo stato attuale ancora gestisce il litorale palermitano. Scusate, ho sbagliato pagina, perdonatemi. Mondello veglia per la spiaggia in attesa della decisione appunto del CGA. Il leader di Controcorrente e il presidente di Più Europa hanno passato la notte sul Lido, quindi c'è stata questa iniziativa simbolica appunto da parte di Lavardera e del leader, del presidente di Più Europa, questo sit-in in attesa della pronuncia dei giudici amministrativi. E poi vediamo appunto la notizia che stavamo guardando prima, Palermo che piange Alessia, in migliaia salutano la bimba che ha commosso l'Italia. A 8 anni si è arresa al tumore. La sua storia ha unito gli ultra del calcio e poi folla allo stadio, esequie in cattedrale. Addio guerriera. I rosa ricordano la tifosa speciale, sei con noi, ci vediamo allo stadio. E qui vediamo Jacopo Segre che era molto affezionato appunto alla piccola Alessia, e qui in questa foto aveva fatto appunto visita alla bambina nella sua casa a Palermo e vediamo la maglia numero 8 Segre appunto per la bimba. Vediamo il giornale di Sicilia. Lo Zen finisce sotto assedio e l'apertura, controlli a tappeto alla ricerca di armi e droga dopo il vertice in prefettura. E poi la politica regionale, blocca assunzioni sì, maggioranza a terra, gli assessori chiedono aiuto all'opposizione e irritano Fratelli d'Italia. Vediamo la Gazzetta del Sud, l'apertura è dedicata all'antavirus perché appunto dicevamo un caso sospetto di una turista argentina era proprio a Messina, ma c'era anche un altro caso per un 25enne a Villa San Giovanni in Calabria, quindi nessuna positività. Sospiri di sollievo sullo stretto, test negativi per la turista argentina ricoverata a Messina per polmonite e per il 25enne di Villa. Il ceppo virale non è mutato, il sindacato dei medici ospedalieri, non c'è rischio reale di diffusione nel nostro paese, ma se avvenisse il sistema sanitario non reggerebbe una nuova pandemia. Intanto a Bordeaux casi di gastroenterite su un'altra nave, una vittima e 1700 persone isolate. Anche qui la politica con l'Ars che stoppa le assunzioni nella fase elettorale, centrodestra che va in tilt, abbiamo visto l'MPA che vota la norma appunto proposta dai Dem e poi addio ad Alessia, la piccola tifosa del Palermo che ha unito l'Italia. Vediamo nel taglio basso. Per quanto riguarda l'economia, l'ISAB acquisita da un gruppo italiano, Giammoro Hub per porta container, rilancio per la raffineria al pontile della Valle del Mela, attracca il primo gigante del mare. E poi la cronaca, gli abusi su una 14enne, violenza sessuale, pene confermate per 2 calciatori dell'ACR. Messina in appello, 6 anni a Clemente Crisci, 2 meno pena sospesa a Carmine Cretella, 2 pena sospesa, scusate, a Carmine Cretella, i fatti risalgono al 2020. E poi ancora vediamo la Sicilia di oggi, anche qui apertura con l'antavirus, test negativi ma allerta, non reggeremmo una pandemia, nessun contagio, i medici però dicono ospedali in affanno, nessuno degli italiani a rischio avrebbe contratto l'antavirus, una notizia positiva che però non nasconde il timore dei medici ospedalieri, oggi non saremmo in caso di reggere una nuova pandemia. E poi la sentenza a Catania, si parla di Covid, contagio e morte, condannato l'ospedale. Andiamo a vedere ancora Schifani, maglia nera
a Roma il dopo di lui. Sul tavolo dei leader, dicevamo, Schifani per gradimento è ultimo in questa classifica dei governatori d'Italia. A Roma si ragiona su un eventuale altro nome che possa succedere all'attuale governatore siciliano, che in ogni caso finora ha tutte le intenzioni di presentarsi per un secondo mandato. E poi vediamo anche qui la raffineria torna italiana per metà, siamo nel taglio basso della Sicilia, la compravendita di ISAB. Si parla anche dei fondi del PNRR che sono rimasti al palo, che non sono stati spesi. Italia e Sicilia così salvano appunto i fondi non spesi, asse con l'Unione Europea. Vediamo la prima pagina di Palermo e provincia, intanto attesa per il CGA, oggi l'udienza su un modello italo-belga, la decisione dei giudici amministrativi sulla concessione balneare e poi il sorriso della piccola Alessia, l'ultimo coro, la città è in lacrime. Dolore per la scomparsa della bimba di 8 anni, amata per la forza e il sorriso. In migliaia ieri l'hanno salutata allo stadio. Vediamo anche qui la notizia del blitz allo Zen dopo la stretta alla ricerca dei Kalashnikov, scattati arresti e sequestri nel quartiere. Si parla anche dell'omicidio dell'ex infermiere De Luca, ucciso da un ragazzo di 16 anni, il sedicenne chiamò il padre. L'omicidio è avvenuto in via Buonpensiero. Il giovane ha raccontato agli inquirenti di essere stato aggredito sessualmente appunto dalla vittima e di essersi difeso. Si parla anche del festino di Santa Rosalia, il carro sarà firmato da un archistar. Vediamo invece la prima pagina di Catania e provincia. Intanto rifiuti, rigettato patteggiamento per l'ex direttore della SRR Caruso. Secondo il GUP bisogna contestare la corruzione per la falsificazione dei formulari. E poi un'altra storia di aggressione in città ai danni di una ragazza. Prima gli insulti omofobi, poi un cazzotto in faccia. Una giovane è stata aggredita in piazza Borsellino dal branco in pieno giorno dopo essere stata colpita dai bulli, poi la fuga sul bus. Vediamo lo sport, il calcio, sempre sulle pagine della Sicilia, la Serie C, Toscano vuole ritrovare i suoi guerrieri della difesa. Alle 12 il Catania conoscerà il primo avversario della fase dei play-off. L'allenatore etneo lavora alla solidità e la continuità del reparto arretrato. Quindi oggi appunto si conoscerà chi sarà l'avversario della Catania, partita che ricordiamo verrà giocata, disputata domenica 17. Poi vediamo anche un'altra siciliana che si appresta a vivere i play-off per fare invece il salto nella massima serie. È il Palermo, il Catanzaro sulla strada per la A, Rosanero in ansia per Palumbo. Questa è la pagina di Repubblica. I calabresi si sono sbloccati in campionati battendo il Palermo all'andata. Il centrocampista si ferma in allenamento ed è in dubbio. Ci fermiamo con questa notizia, grazie per averci seguito, la rassegna stampa ritorna domani mattina.